Il Vangelo e il commento di lunedì 1 maggio 2021. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Il Vangelo di oggi, dal Vangelo secondo Luca. In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: siate misericordiosi, come il Padre vostro è misericordioso. Non giudicate, e non sarete giudicati. Non condannate, e non sarete condannati. Perdonate, e sarete perdonati. Date, e vi sarà dato. Una misura buona, pigiata, colma e traboccante vi sarà versata nel grembo, perché con la misura con la quale misurate sarà misurato anche a voi in cambio. Parola del Signore. Il commento al Vangelo. La Quaresima, come insegna il Vangelo di oggi, è un forte richiamo a disporre il nostro cuore in modo nuovo, esercitare la misericordia, non giudicare, non condannare e dare senza misura sono i contrassegni del cristiano autentico, ciò che lo deve distinguere dagli altri. La prima lettura ci parla del pentimento. Il libro di Daniele ci presenta il cambiamento di Israele dopo una grande sconfitta, quando il popolo è vinto dai nemici, il Tempio e la città distrutti. Allora ci si rende conto della sua colpa e si prega il Signore confessando i propri peccati. Il profeta sottolinea il sincero pentimento del popolo e nello stesso tempo la fiducia nel Signore. A noi conviene la vergogna sul volto, a te la giustizia, la misericordia, il perdono. Noi siamo stati ribelli, non abbiamo ascoltato la tua parola, abbiamo peccato. Noi, cristiani, solo nell'atteggiamento di grande umiltà possiamo ricevere tutte le grazie del Signore e capire l'immensità del suo amore per noi. Pensiamo a Sant'Agostino, un santo pieno di amore per il Signore, perché aveva coscienza che molti grandi peccati gli erano stati perdonati. Lodava e ringraziava il Signore con cuore umile e sincero per il perdono ricevuto e per essere stato preservato da altri peccati. Anche in San Paolo troviamo la confessione e riconoscenza dell'amore e della misericordia del Padre. Dio ha dimostrato il suo amore per noi, perché, mentre eravamo peccatori, ha dato il suo Figlio per noi. I nostri confessori ci insegnano che la grazia di essere perdonati è sorgente di generosità e di amore, di umiltà e di tante grazie per noi e per gli altri. La vera generosità nostra viene dall'umiltà. Un cristiano che è stato perdonato da Dio, quando dà qualcosa agli altri, lo fa senza orgoglio o mormorazione, senza spirito di superbia o di arroganza. Si sente invece
solo un servo inutile o strumento della misericordia di Dio. Beata Madre Teresa di Calcutta diceva: la mia vita è carità e perdono per i poveri. Date e vi sarà dato. Cristo ci ha dato ciò che è prezioso e sacro. Ci ha offerto il suo corpo e il suo sangue per la remissione dei nostri peccati. Questo gesto diventa per noi un nuovo comandamento. Fate questo in memoria di me. Cristo è modello e sorgente di amore. Dio è infinitamente più generoso di noi. Per questo non dobbiamo esitare di dare il massimo di noi stessi, di dare tutto. Lui è fedele alle promesse e premierà ognuno secondo le proprie opere, ispirate dall'amore. Preghiamo. Tu hai fatto di noi, Signore, un regno di sacerdoti, un sacerdozio regale, e noi stiamo di fronte a te con le mani alzate. Non giudicare il mondo secondo le sue colpe. Ricordati dei figli del giusto Abramo, che intercedette per Sodoma, ma anche dei figli di Noè, dell'alleanza e della promessa che facesti con questa pratica al tempo del diluvio. Non disprezzare l'opera delle tue mani. È da parte del mondo intero che noi veniamo verso di te con tutto il cuore, ed è per ogni creatura che noi facciamo penitenza. Noi piangiamo per coloro che non piangono, affinché abbondi in loro la consolazione. Amen.